Un caro saluto da Mario e Giulia. Il tempo nei prossimi giorni all'incirca fino al 12 di gennaio. Bene, grande novità, ci saranno ancora tre ondate di freddo polare in arrivo sull'Europa. Investirà tutta l'Europa, marginalmente anche l'Italia. Ma andiamo con ordine. Prima ondata di freddo tra il 4 e il 5 di gennaio, aria gelida in arrivo dalla Russia si spingerà fino all'Europa centro-occidentale, mentre sull'Italia un vortice di bassa pressione sul Mar Ligure sospingerà venti di libeccio su tutte le regioni tirreniche, con una pioggia abbondante appunto sulle regioni tirreniche, ma anche nevicate diffuse sulle regioni alpine e persino sull'Appennino centro-settentrionale fino a bassa quota, e anche in pianura sul Piemonte. Seconda ondata tra il 6 e l'8 di gennaio. Aria gelida, questa volta in arrivo dalla Groenlandia, si unisce all'aria già gelida sospinta verso l'Europa centro-occidentale, quella in arrivata tra il 4 e il 5 di gennaio dalla Russia. Sull'Italia insiste un vortice di bassa pressione sul Ligure, il quale appunto sospinge venti più tiepidi sulla regione settentrionale e venti di libeccio sulle regioni tirreniche. Piogge soprattutto al centro-sud, nevicate fino a quote molto basse sull'Appennino centro-settentrionale e sul Piemonte. Terza ondata di freddo tra il 9 e il 12 di gennaio, venti gelidi di nuovo in arrivo dalla Russia si propagano fino a tutta l'Europa orientale questa volta e persino fino ai Balcani. E da qui poi scenderanno anche sull'Adriatico fino a interessare tutto il centro-nord dell'Italia. Un vortice di bassa pressione tra la Sardegna e il Lazio interessa con le sue correnti meridionali gran parte dell'Italia. Forti piogge al centro-sud, nevicate oltre 20 cm sull'Appennino centro-settentrionale, nevicate anche in pianura probabili su Toscana, Umbria e Alto Lazio. Parliamo tra il 9 e il 12 di gennaio. Guardate questa immagine che fa vedere nei prossimi 10 giorni quanta neve, dove nevicherà sull'Europa. Ci saranno solo due aree dell'Europa che saranno escluse dalle nevicate, persino in pianura: il sud della Spagna e il sud dell'Italia.